بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Hai lode d'Allah, il clementissimo, il misericordioso, il Signore dei mondi, che la preghiera sul profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Per la sorella che ha chiesto della circoncisione. Allora, sorella, la circoncisione. Allora, quando abbiamo detto il discorso di Abramo, Allah subhanahu wa ta'ala nel Corano, nel Sura 124, dove Allah dice: E Abramo quando il suo Signore lo provò con i suoi ordini. Allora, quali sono gli ordini di Abramo che Allah subhanahu wa ta'ala ha accettato? Allora, come riferisce Ibn Abbas, che Dio sia soddisfatto di lui, dice, allora lui, la spiegazione che lui spiega, dice che gli ordini che lui ha avuto Abramo, il compito che è stato dato, Allah ha accettato da lui la purificazione. Allora, la purificazione, chi si divide in due cose. Allora, della faccia, allora nella faccia ci sono 5 cose nella faccia e 5 cose nel corpo. 5 cose nel corpo. Allora, quelli della faccia, allora abbiamo detto allora, che lui si accorciava i baffi. Poi la seconda cosa, quella che facciamo nel wudu, si lava la bocca, risciacqua il risciacquo della bocca. La seconda, poi il risciacquo del naso. La terza, poi, care sorelle, il siwak, quel bastoncino che si mette per siwak. Mi avete capito, care sorelle? Allora abbiamo detto qassu sharib, wal madmada, wal siwak, wal istinshaq, wa farqu ras. Wa farqu ras, cioè la metà del, come si chiama, della testa. Allora, invece per le 5 del corpo, care sorelle, sono togliersi come si chiama, le unghie, poi pelare le parti intime, care sorelle, poi la circoncisione, poi togliere i capelli sotto le scelle, poi lavare, come si chiama, dove c'è lavare quando escono le cose, escono i bisogni, escono le cose sia davanti sia dietro. Queste sono, care sorelle, sono le parole che Allah subhanahu wa ta'ala ha accettato dal profeta Abramo. E queste sono le sunne del profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anche queste. Arrivano, cioè dal padre Abramo che lui faceva questo, care sorelle. Sono delle sunne. Allora qui stiamo parlando, la sorella mi ha chiesto della circoncisione. Allora la circoncisione, io ho detto, sorella, che la circoncisione non è obbligatoria per le donne. Non è obbligatoria. Non è dovere per le donne. È un dovere per i maschi. È un dovere per i maschi. Poi ci sono le 4 dottrine dell'imam, 4 dottrine. Allora, c'è la dottrina che dice obbligato anche per le donne si fa. Perché se la circoncisione si fa per l'uomo, si fa anche per la donna, perché la donna e l'uomo siamo uguali, non è che siamo, cioè in queste cose qua siamo diversi. Allora, la circoncisione, sorella, si fa alla donna, in che età si fa? Da quando lei è nata fino a quando lei arriva al momento della preghiera, quando lei inizia a pregare, a tutto questo tempo. Poi questa cosa qua non si fa così, si fa con la richiesta dei genitori. I genitori devono essere, se lei non è adulta, deve come si chiama. E poi c'è la situazione, care sorelle, c'è anche se uno vuole, perché questa cosa qua è un onore per la donna, ma chi vuole, non è che è una cosa obbligatoria. Abbiamo detto che non è una cosa obbligatoria. C'è chi la fa e c'è chi non la fa, care sorelle. Non è obbligatorio.
Allora, perché questa cosa qua, poi questa circoncisione delle donne la facevano gli arabi. Il profeta Muhammad quando arriva a trovare, c'erano gli arabi che facevano, le donne arabe che facevano questa cosa qua. Era una cosa che si usava, che è stata lasciata questa cosa qua dall'epoca di Abramo, care sorelle. Dall'epoca non è che è qualcosa che noi abbiamo, che è qualcosa che è stata portata dal, cioè è una cosa che è già stata anche prima, solo che queste cose qua li hanno tolte nella religione, come si chiama, della Chiesa, quelle cambie, la religione che Dio non ha stabilito, hanno tolto la circoncisione anche per i maschi adesso. Anche per i maschi non c'è più, ma la circoncisione è una cosa che c'era nell'epoca. Perché dal profeta Abramo, da là c'era iniziata la circoncisione. Infatti, la moglie di Abramo si è circoncisa, la Sara Haja, la prima donna che si è circoncisa, care sorelle. E la circoncisione della donna, la donna può circoncidere quando lei è anche ha unità, come si chiama, ma non è, io ho detto che non è una cosa obbligatoria per la donna. Però ci sono cioè ci sono anche le donne che devono essere circoncisate, cioè fare la circoncisione. Ci sono delle persone che scelgono per le loro figlie la circoncisione a unità. Dipende dalla situazione, dipende, perché la circoncisione, care sorelle, non è che si fa così per una donna, si fa, ci sono anche delle, come si chiama, ci sono dei problemi, ci sono delle cose, la situazione, ci sono tante cose, tramite, si studiano tutte le cose, poi si decide, questa circoncisione non è che la fa chiunque, la fa la persona, la fanno da una persona che fa questo, che sa fare questo cosa qua e per chi si fa o perché non si fa. Mi ha capito, sorella? E questo qua è il discorso della circoncisione. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.